Cosa vuoi? Tira via. Tira su. Cosa fai di dentro? Non dovevi scavaccare da dietro. Non si fa così? Ti do 10 euro e vai a pagare. Vieni su. Come cazzo sei fritto? Ti sei fatto male? Abbastanza. È profondo questo. Dio buono. Ma com'è? Dai là qui? Eh sì? Eh sì? Dagli una mano al massimo. Dio buono. Eh io non ci arrivo. Dio buono. Oh, è stato da lì. Senti un po' sopra. Posca miseria. Tenta la schiena. Tenta la schiena. Non si fa così. Non si fa così. Non si fa così. Senti un po' sopra. amici di un siciliano in campagna ricordatevi di iscrivervi al mio nuovo canale un siciliano in campagna attivare la campanella per rimanere sempre aggiornati sui nuovi contenuti oh mi raccomando iscrivetevi